Debito pubblico in lieve discesa a luglio. Secondo i dati diffusi dalla Banca d'Italia, il debito delle amministrazioni pubbliche è diminuito di 1,1 miliardi rispetto al mese precedente, risultando pari a 2.946,6 miliardi. L'avanzo di cassa delle amministrazioni pubbliche ha più che compensato l'effetto degli scarti e dei premi all'emissione al rimborso, della rivalutazione dei titoli indicizzati all'inflazione e della variazione dei tassi di cambio. Il debito delle amministrazioni locali e quello delle amministrazioni centrali sono diminuiti rispettivamente di 0,7 e 0,4 miliardi. Quello degli enti di previdenza è rimasto sostanzialmente invariato. A luglio le entrate tributarie dello Stato sono state pari a 60,5 miliardi, in diminuzione dell'8,4% su base annua. Nei primi sette mesi del 2024 hanno superato complessivamente i 309 miliardi.